La geografia è tutto quando non hai niente Sono un ramo secco, vecchio e stanco di non essersi mai mosso dal tronco che lo ha originato Mi scrollo di dosso le ultime foglie di questo autunno e mi rimbocco una coperta di neve per dormire in questo inverno di ghiaccio Il tempo si è fermato ed ora questi anni mi precipitano sul collo con il peso di un incudine Le lancette in un concerto di orologi scandiscono impazzite ogni minuto che è trascorso Mi chiudo a chiave dentro il minuscolo castello che ho costruito con la sabbia di una clessidra rotta Portatemi soltanto una cartina geografica Grazie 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 Grazie